Credo che un giorno, il tuo giorno, o mio Dio, avanzerò verso te coi miei passi titubanti, con tutte le mie lacrime nel palmo della mano e questo cuore meraviglioso che tu ci hai donato, questo cuore troppo grande per noi perché è fatto per te. Un giorno io verrò e tu leggerai sul mio viso tutto lo sconforto, tutte le lotte, tutti gli scacchi dei cammini della libertà e vedrai tutto il mio peccato. Ma io so, mio Dio, che non è grave il peccato quando si è alla tua presenza, poiché è davanti agli uomini che si è umiliati, ma davanti a te è meraviglioso essere così poveri perché si è tanto amati. Un giorno, il tuo giorno, mio Dio, io verrò verso di te. E nella autentica esplosione della mia resurrezione saprò allora che la tenerezza e la libertà sei tu. Verrò verso di te, mio Dio, e tu mi donerai il tuo volto. Verrò verso di te con il mio sogno più folle. Portarti il mondo fra le braccia e griderò a piena voce tutta la verità della vita sulla terra. Ti griderò il mio grido che viene dal profondo dei secoli. Padre, ho tentato di essere un uomo e sono tuo figlio. Grazie a tutti.